pucce zona che cazzo cazzo la chiuncia gianni dove ti discutere il video? diobomb diobomb gianni fai il sguardo al film western non mi deve guardare in camera via Che? E' un bel muro E' un bel muro Angelo, mi pare tu? Prova, insomma Alto, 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 alto Guarda che bevi tu Guarda me, guarda me, guarda me Ti faccio la testa No, rifallo questo, rifallo Rifallo Dai Dai Bravo, bravo Perfetto Drezza un giro tosto Quando che vuoi Tres, due, uno Drezza un giro Drezza un giro